Musica Vuoi sentire una persona? Scrivile Non aspettare che sia lei a farlo Ti ha detto che non ti vuole più sentire? Beh tu scrivile comunque Al massimo non ti risponderà Ma credimi che tu ti sentirai meglio Ti sentirai contento perché avrei fatto ciò che volevi Rivuoi la tua ex? Vai a prenderla Anche se lei non vuole Prendi e vai a riconquistarla E fregatene di ciò che ti ha detto Perché una persona la perdi veramente Solo quando smetti di lottare per lei Ma non farlo per lei Fallo per te Fallo per te perché se hai riaverla ti farà felice Quindi non pensare all'orgoglio E buttati Non c'è niente che ti rende più uomo Che cercare Provare Lottare per avere la persona che ami E non aver paura di ammetterlo L'amore è bello L'amore è invidiato sempre Quindi affronta E si felice Non pensare al domani Ma goditi il presente So don't let them see in your life Don't let them see in your life Don't let them see in your life